Guarda che giornata stupenda Oggi anche il sole ci coccola E stare sulla spiaggia È così bello se ci siete voi Uba-dù È bello se ci siete voi Baloo-ba-dù È bello se ci siete voi Uba-di-dù Sapete, amici, questo è il primo giorno di vacanza che facciamo da... Sempre! Ah, nient'altro da fare che riposare A quanto pare Serabaio ci ha rintracciati contattando il nostro agente di viaggi Uno schnauzer di nome Scuzzi Che cosa ha detto, Cuzzi? La regina è partita per un'avventura da regina verso l'ascella dannata Quello non è un posto da regina Dovevamo salvarla Perché Gongolo deve sempre stare in cima? Semplicemente per il mio carattere solare Sono gli spaventosi salici sollitiganti Fa piano, Lady Galoppina Non li dobbiamo svegliare Oh, ottimo lavoro, Lady Galoppina E ora... Zanoffa! Gli spaventosi salici sollitiganti Che cosa li rende così spaventosi? Se per caso li svegli, ti fanno il solletico ininterrottamente Quindi dovremo frapporci tra un albero e l'altro in silenzio Frapporci? Dove hai scovato quella parola? L'ho estratta dal mio cappello Tu che parola hai trovato? Brontolo Sempliciotto Uh, niente male Male Ho fatto visitare Giselle da un chiropratico Moltissime persone non si rendono conto che Anche alle cabre serve la chiropratica Penso di essere allergico a queste... No, no, no No, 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 no Sollettichiamo! Sì, solletico! Puoi smettere di ridere ora, dotto Il solletico è finito Oh? Dopo gli spaventosi salici solleticanti Ho guadato il ruggente ruscello rombante Senza bagnarmi Noi ci siamo bagnati Abbiamo salpellato senza alcun problema Tra i rozzi-pozzi dei singhiozzi Noi abbiamo avuto dei problemi I rozzi-pozzi dei singhiozzi ci hanno singhiozzati in aria E siamo atterrati sulla scella dannata Tu come definiresti questo odore? Sempliciotto La scella dannata è il mio regno Adesso vi mangio Fermo la visione Ascelle serrate Ma mascelle libere Adesso vi mangio Adesso vi mangio Adesso vi mangio Vasci piano, giovanotto Lo ripeto I-poo I-poo I-poo